c'erano una volta tre farfalle una rossa una gialla e una bianca che erano così impegnate a giocare da non accorgersi del temporale in arrivo quando la pioggia iniziò a scender fitta volarono dal giglio in cerca di ospitalità il giglio rispose che avrebbe accettato solo la bianca perché del suo stesso colore o tutte tre o nessuna risposero le farfalle il sole vedendo tanto amore fraterno cacciò via la pioggia e tornò a splendere